Oggi mi sono messo il mio cagnolino in testa! Andiamo! Ci sono tante pozzanghere in giro che mi stanno aspettando! Partiamo! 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 andiamo ora posso andare all'altra oh oh cosa c'è qua? c'è una pozzangra grandissima andiamo andiamo oh mi sono bloccato in mezzo della pozzangra devo chiamare qualcuno per farmi uscire pronto? si vieni stai venendo? ok vieni ciao c'è il mio cagnolino ciao cagnolino come va tutto bene? si sei un po' bagnato? lo so lo so perché oggi ha piovuto tutto il giorno oh no mi sono svegliato e era frutto e stava già piovento andiamo nella pozzangra quella piccola ah che bello saltare nella pozzangra quella piccolina ciao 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 ciao